2.06 però per Bahia Pax che la insidia da vicino, quindi sono queste due le più appoggiate. Andiamo alle fasi di lancio. Partenza lottano Bruna Tor e Bahia Pax, mentre lungo la corda è subito Balalaika Matto. Vediamo sulla piegata, sfrutta il numero interno Bruna Tor per sfilare, ma all'esterno è decisa Bahia Pax che va all'attacco dopo 200 metri in 14 secco. Continuano a battagliare le due sulla retta di fronte a tutta velocità, poi Alessandro Gocciadoro decide di prendere in mano, numero cercando 2, posto alla corda GSO squalificato e non riuscendo però a trovarlo per il momento, perché si inserisce bene Balalaika Matto. Poi però insiste nuovamente Bahia Pax, si fa spazio in seconda posizione. Intanto i 600 volano via in 43,3 ma 27,7 il primo quarto soprattutto. Ha sgranato il gruppo soltanto in 3 all'avanguardia. In quarta posizione segue piuttosto distante Bella, che precede Beautiful Trio e Bellamente, e se ne vanno intanto in 58,6 i primi 800 metri di gara. Ci avviciniamo al chilometro con Antonio Di Nardo che cerca ora di moderare il ritmo. Nella sua scia rimane Bahia, poi in terza posizione Balalaika Matto e gli altri non riescono assolutamente ad avvicinarsi. Chilometro in 1,14 con Bruna Tor che cerca ancora di accelerare, rimane comunque lì in scia Bahia Pax e non discosta neppure Balalaika Matto. Queste tre affrontano in fila indiana la curva conclusiva, 300 dal palo, accenna a muovere dalla terza posizione Balalaika Matto, subisce l'anticipo di Bahia Pax che va su Bruna Tor. Bahia Max va su Bruna e in breve se ne sbarazza per prendere vantaggio nel finale. Anche Balalaika Matto sopravanza Bruna Tor. Finale con il bis di Alessandro Gocciadoro che vince ancora nettamente il secondo posto per un'ottima Balalaika Matto che lascia soltanto al terzo la favorita Bruna Tor. 1,14 netto il ragguaglio conclusivo, 30,5 a chiudere per questa Bahia Pax che corre veramente molto molto bene, e questo dovrebbe essere anche il suo record, anzi nettissimo il miglioramento di Bahia Pax, 2 secondi e 2 decimi rispetto al precedente record. Secondo posto per Balalaika Matto, al terzo chiude Bruna Tor, doppio di Alessandro Gocciadoro in apertura di giornata.